Grazie a tutti Il coccodrillo come fa? Il coccodrillo cos'è che era il guido? Pippo, Pippo Pippo che c'è la lacrime di coccodrillo Saluta anche lui, grazie Oh già me l'ha squattato Porca miseria Cazzo è successo? Spinal on crack per cough 95 Il song sembra riprendersi Assistiamo Possibilmente a una gran bella partita Pressione Buona pressione E' un gran bel song Singa Pressione alta per i gliceridi a posto Tribuna griminta direi per questo match Di cui stiamo assistendo solo noi commentatori Le altre persone sono su coppia E ruba la scena al third Con un leva alla ricerca delle chiavi del bagno Si sta cagando sotto per la finale Un po' la Eminem nel film Stiamo preparando il team play Ci sono quattro team Il pitano dei quali E' uno dei quattro primi classificati Ma poi da due team da tre Ma poi come si faceva Quando eravamo giovani Che ognuno si sceglie un compagno a turno A turno con Ah che bello In base alla classifica Il più che arriva in fondo Dice io prendo lui E' figo Sai che è così qua Però è più pratico Che la gente si mette No è più bello Quando eravamo giovinotti noi Che ci dilettavamo nel gioco del pallone Mentre qui Song Perde E non va bene Però ha sempre una partita Esatto Il fattore psicologico E' della sua Ma dov'è che oggi ha scelto Il colore Porpore Porporendu È un cauchi porporendu Colore curry pesante Pesante Tipo porchetta Porchetta che ti resta sullo stile Arma Frullatone Ha vinto la partita prima Sì Final round Match Per Song Parte male E' una combo che leva poco Arma Funziona La battaglia del destino insegna Si deve anche redere Non ci crede più L'altro forte basso E c'era Porta a casa La partita Quindi Uno a uno Un'altra sfida epica Ma C'è un equilibrio Mostro Direi I cheerleader Si stanno strappando i capelli Dall'emozione Non hanno retto la tensione Se ne sono andate Infatti Non si sono neanche presentate Perché erano talmente Tesissime Se ne sono andate Allora Diciamo due cose Anche sulle partite Non si imbruttiscono Quando le rivetti Tipo gli elefanti Sullo sfondo Dello stage Ci sarebbe un'opzione Per levarlo Bisognerebbe alzare un po' Il rosso Questa è successo Di tutto Gran colpo di proboscite Di solo Mets point Mets point Vediamo se C'è lo Attiva sempre Senza paura E si porta a casa Sempre un po' di danno Arro Arro Non funziona Non entra l'accione Non entra l'accione Non l'attivazione Ma son reagisce Non va bene Poteva andare di petto Final round Per l'ennesima volta Round finale Pannolone pieno Per entrambi Queste sono Una grande emozione Questi filmati Meritano La grande platea Di youtube Eh Mica per Coderno è ancora vivo Rie Peri Launcher Che Spans Poi attiva E niente E niente E nai gina all'angolo Ma Torna Torna Nella fossa Sherlock Adesso Un momento di equilibrio Sta guidando Leggermente Sherlock Porta all'angolo Ma la barra non è carica Attenzione Teleporta rischioso L'avversario iniziano a sentire il caldo della savana Sì attenzione L'attivazione ed è andata È andata Aiii Applausi scroscianti 1 a 1 Dov'è l'Eva adesso? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti